Allora, o riassunto di tutta la vicenda. Allora, è iniziato già da un po', però partiamo da un punto preciso dove le cose si sono degenerate. Allora, è partito di questo incontro, di questa serata, che doveva parlare di Jung. Da questa serata, quello che già era problematico è diventato ancora più problematico. I tre eventi hanno fatto alzare la guardia. Quelli del referto falso, quello della fuga di gas e quer dizer, in verità o referto falso è stato l'ultimo. Sì, una cosa che eu não posso dire, la fuga di gas e o referto falso, ok? Il punto è che mentre ho fatto la denuncia del referto falso, ero andata a Bolzano a parlare con l'avvocato che eu conoscevo, però nel giorno che io dovevo andare, io non ho potuto andare, lui c'era e io non c'ero. Poi ho rimarcato e ovviamente lui non c'era, sono stata ricevuta di un'altra. E io ho raccontato tutto quanto a quest'altra, lei ha raccolto le cose e era anche il giorno del mio compleanno, quel giorno. E poi lei ha aperto la cosa. Poi dopo qualche giorno, qualche settimana, non mi ricordo, lei mi ha chiamato e ha detto quello che poteva succedere. E a quel punto, giustamente, ho voluto evitare quello che invece stanno facendo con me. Come ho sempre detto, non è mai stato mio obiettivo fare mio figlio avere dei genitori con precedenti penali. A quel punto ho detto, tanto oramai non c'è più in questa casa e non pensavo che lui avrebbe agito come ha fatto, quindi per me le cose erano molto semplici. Ero riuscita a fare lui uscire. Il contratto di affitto era fino al 2026. Il mio lavoro c'ero ancora e c'ero anche già la promessa di un altro lavoro, quindi per me era tutto molto semplice. Continuavo con il contratto fino alla fine, che sarebbe 2026, continuavo a fare quello che facevo sempre, pagare tutto, e l'unica cosa che serviva era che lui andasse a prendere Ottavio quando uscissi dalla scuola e tenesse Ottavio fino a quando io finissi di lavorare, che io andavo a prendere Ottavio perché Ottavio non voleva assolutamente dormire da lui. Quindi per me era questo, bastava solo che lui stesse lontano del nostro stesso tetto. Cosa invece è successo sotto il mio naso e di nascosto? Molto probabilmente lui c'era già un piano tutto armato, tutto già... sì, tant'è che la famosa segnalazione che era partita dell'assistenza sociale di Lavis, io ho seguito tutto l'interim di quelli di loro verifica, lei è venuta a casa, ha guardato per i kit il pappagallo, poi dopo ho scritto al giudice perché quando lei mi ha letto la relazione e ho visto che era montata già per non rispecchiare la verità, ho riscritto con lei, era Val Canove, e comunque sì, ho scritto anche direttamente al giudice. È stato archiviato la stessa, e tanto è che io ho recuperato, infatti era stato archivato, i numeri sono diversi, era stato archivato e con la premessa che se entro il tempo di 6 mesi poteva essere riaperto nel tempo previsto, che scadeva ad aprile, se non mi sbaglio,
se uno dei genitori riaprisse. Quindi era tutto milimetricamente calcolato, né? Lui ha iniziato a non volere togliere la residenza, a tutte quelle cose, quindi mi ha spinto, e anche la padrona di casa, mi ha forzato a firmare l'accordo verbale che io mi compromettevo a uscire a marzo, e quindi ho fatto come voleva lei, anche perché avevo capito che quelli lì oramai non era più un luogo da stare tra i vicini invidiosi. Insomma, era territorio, perché io già sapevo della intenzione della candidatura. Io avevo capito che se lui sarebbe stato candidato, io Ottavio saremmo ancora più vulnerabili alle loro cattiverie, né? E quindi ho avuto la fortuna di trovare l'appartamento, ok, insomma avevo i soldi e ho cambiato appartamento. Quindi io e Ottavio non eravamo più residenti lì da aprile. Che cosa è successo? Sono venuta, appunto, il lavoro non è mai mancato perché io avevo tante proposte, io ho provato a conciliare gli orari con lui, però lui aveva una frase: non posso, non posso, non posso, non posso, non posso, non posso, non posso. Infatti lui voleva che io trovassi un lavoro che si adattasse ai suoi orari, però è praticamente impossibile, già che sei femmina, straniera, e poi il lavoro che io facevo, che io svolgevo, è un lavoro che deve essere fatto al mattino, quando i negozi sono aperti, a meno che appunto io vada a fare lavoro di pulizia, e sinceramente il lavoro di pulizia per dividere le spese 50-50, no, perché io devo finire a pulire i cessi perché tu sei un imbecille? No. E poi anche faccio, se il figlio è 100%, sì, se il figlio è mio, se rispondo io per il mio figlio al 100% e tu esci della nostra vita, ok, ma pulire il cesso per dividere il figlio con te, no. Comunque sia. Il succo è che legalmente io e mio figlio siamo residenti in un altro comune da aprile, comunque sia i lavori sono apparsi. Quando lui ha visto che le cose stavano funzionando alla perfezione senza di lui, cosa ha fatto? Allora, ha fatto questa denuncia a giugno, zitto, perché non ha detto niente. Ha preso questa, diceva che non aveva soldi per dare a Ottavio, logico, perché nel frattempo stava spendendo soldi con un avvocato per articolare tutte le cose. Perché poteva anche pagare un sacco di multe. Oi, mio amor? E inoltre mio padre finora ha pagato un sacco di multe, quindi allora, pochi soldi si può ancora comprare altre cose. Sì, no, e poi Ottavio stesso mi ha raccontato che c'è stato un episodio che hanno rotto la sua moto dei marocchini a sera, e Ottavio ha detto che qualche giorno dopo la moto era messa tutta a posto. Che specie di persona è quella che dice che non c'è soldi dopo la moto è a posto? Non aveva soldi per dare a Ottavio. Comunque sia, al di là di questo, e il punto non è questo, il punto è, come ho detto, la cattiveria umana. Perché? Perché questa la femmina, loro hanno fatto questa denuncia di sottrazione di minori, male trattamento, riferiti ai fatti accaduti ad ottobre, ok? Perché? Perché facendo questa denuncia loro hanno avuto le premesse, ok? Per appunto avviare il processo civile loro vogliono sottrarre i minori, perché negli atti del processo civile la motivazione è chiara, ok? La motivazione è quello che lui ha detto di me, in più la denuncia è il fatto che lui si è presentata appunto come una persona fragilizzata, che teoricamente questa fragilità è dovuta a me,
che l'ho reso questa persona fragile a punto di portare lui all'autolesionismo, perché il pappagallo, dettagli, lavoravo dalla mattina alla sera. Era una cosa così ridicola, ma così ridicola. Comunque, il succo è tutto fatto a tavolino. Loro hanno un piano più sordido. E poi io mi ricordo molto bene che le famose femminucce che sono venute a casa quando io avevo chiamato, li ho vista nel Buongiorno la Vis. E c'è una ragazza nel Buongiorno la Vis che io penso che lei è ucraina. Non so se lei è italiana o ucraina, ma penso che sia più ucraina. Che lei ha sì, a me piaceva molto Buongiorno la Vis, però non so che problema questa ragazza aveva con me, perché lei mi ha sempre guardato con limiti della sufficienza. È piena di tatuaggi. Io mi ricordo che ho visto queste carabiniere femminuccia lì nel Buongiorno la Vis più di una volta. E lì anche ho incontrato Gianni, insomma c'è un giro molto grande in quel Buongiorno la Vis, tra politici, insomma, oramai se c'è il bar degli incontri dell'aristocrazia segreta di Jung, è Buongiorno la Vis. E anche se a me piace comunque molto che le altre ragazze erano sempre molto gentili, si mangia bene, tutte le cose, era sì, mi piace molto Buongiorno la Vis, però c'era questa ragazzina che per l'amor di Santo Cristo prometteva, infatti ogni volta che io la vedevo dentro di me io dicevo, Cruz Sacra sia la mia luce, perché è le solite ragazzine bionde e pericolosissime che però dopo piangono come le donzelle, come Simoni, fanno le vittime. Comunque sia, il succo è tutto pilotato, tutto altamente pilotato, perché a parte gli atti per quanto riguarda la scuola, che poi anche ci sono altre persone di La Vis collegate alla scuola del mio figlio, che anche lì io già avevo raccolto molti messaggi subliminari. Comunque sia, il succo è quello. Hanno fatto questa denuncia penale a me per avere le premesse di avviare questo processo civile e avere delle premesse per cadere nel discorso delle indagini e riuscire di un modo o l'altro a sottrarre Ottavio prima da me e dopo ovviamente tramite sempre gli atti loro alterati, il fatto che il padre di Ottavio ha avvocato all'assistenza sociale di La Vis dalla sua parte, perché sono tutti un bando di mafiosi messi con la politica, i falsi, perché il giudice mi ha fatto vedere qualcosa. Insomma, tramite tutte queste cose falsificate, dopo restituiscono Ottavio al padre. Però la paura è che il padre del mio figlio, proprio perché si è messo con gente di poca, ma per non dire nessuna, insomma, gente bassa e criminale. La mia grande paura è veramente che, come ho già detto, che mio figlio finisca nel traffico di bambini, nel traffico di esplorazione sessuale, di organi, o semplicemente è in mezzo a un rituale satanista di questi esoterici dal cavolo, che La Vis è piena, perché La Vis è proprio lì, c'è l'esoterismo, punti basta. Insomma, il succo è questo. Per questo che io continuo a dire, solo Dio potrà salvare me e il mio figlio. La mia fiducia nelle forze dell'ordine è veramente poco nulla, anche perché quando ho saputo di questa denuncia penale, io sono andata a fare la denuncia per il mancato mantenimento.
quando finalmente o poverino del carabiniere buono voleva accettare la denuncia, tutte le luci si sono spente. E poi quando è tornata, lui è sparito e è venuto un altro carabiniere che ha fatto il verbale di un modo molto superficiale, chiudendo tutta la vicenda in questo verbale. Qualche giorno dopo il padre ha iniziato a versare 300 euro e volevo anche dire il fatto che io non ho portato le prove che io ho dichiarato nel verbale è perché io non ho più fiducia in voi, perché come sono appunto delle prove molto delicate, ci sono tanti dubbi. Il primo che se io consegno questo, in verità starò consegnando la morte del mio figlio. Uno. Proprio perché dopo, dello stesso modo che questa la femmina ha insomma, gli abusi di uffici che stanno succedendo. Uno. Secondo, perché come 99,9999% che c'è la mafia di mezzo, a me dispiace per questi ragazzini, tipo questo carabinieri che aveva accettato la denuncia dopo che ho litigato con lui, perché io guardo i ragazzini come lui e capisco che sono pieni di vita e pieni di sogni. Io so cosa vuol dire avere i sogni distrutti, principalmente quando si è giovani, perché io mi ricordo molto di me quando io ero giovane. E a me dispiacerebbe pensare che un ragazzino come lui, insomma, non so niente di lui, però posso immaginare che c'è una vita lui e mi dispiacerebbe che lui fosse risucchiato in questa cosa, perché è brutta questa cosa, questa gente è brutta e senza scrupoli. E anche la terza cosa è che assim, è un passo senza ritorno. Se io decido di andare avanti, dopo non posso tornare indietro. E a me piace molto la mia libertà. E di qualche modo io preferisco in questo momento affidare a Dio, anche se le mie speranze stanno veramente finendo, perché come ho detto, sono persone senza scrupoli. Questa graffe io l'ho presa nella falsità, a parte che è un avvocato, né? Gli avvocati non sono conosciuti per la sincerità. Però quando eravamo per esempio davanti al giudice che ho detto no, ma io ho provato a contattare la graffe, lei ha detto che non poteva, che in verità avevo contattato lei per seguirmi dalla parte della violenza. Sì, intanto approfittavo per parlare un po' di questa cosa di Ottavio, ma io volevo che lei mi seguisse dalla parte della violenza e lei ha detto che non poteva. Aí il giudice ha detto, io ho detto, però lei mi ha detto, se vuoi io ti consiglio un avvocato. Ovviamente a quel punto ho rifiutato perché non aveva senso. E quando il giudice ha detto, quindi lei ti ha contattato, lei ha detto, non mi ricordo. Ma lei si ricordava bene, meno male che io avevo passato anche una email, ho detto aspetta perché io avevo anche scritto la email, quindi non si tratta solo di chiamata, io avevo scritto anche la email, però già lì si vede la malafede. Poi anche il secondo momento della malafede è stato quello quando lei mi ha chiamato per incontrarmi nel giorno dell'udienza, dopo che il giudice già aveva detto di prendere mio figlio e tornare a casa. E lei si è entreghi nell'ultimo momento quando ha detto no, lui deve vedere il suo padre perché si vede che è un bambino educato, curato e anche il suo padre ha merito in questo. Assim, si vede o quanto lei ci tiene a difendere il padre e quindi vuol dire che non ci siamo perché vuol dire che lei non ha capito niente. Come si chiama? E poi lei diceva che non c'è stata l'udienza, mentre come ho detto la Fedrizzi, nonostante anche quella lì, una serpente, però è stata un attimino più sincera, perché almeno quando mi ha chiamato cercando di convincermi insomma, a accettare qualche cosa,
ha detto no, l'udienza c'è stata, e infatti dopo mi è stato confermata che dopo che io sono andata via l'udienza c'è stata e è durata fino alle 12:30. La domanda è che cosa si sono parlati in quel frattempo, non lo so. Fatti sta che il giudice ha portato gli atti, ho fatto la domanda scritta e sto ancora aspettando. Aspetta ancora una settimana e vado a vedere a che punto siamo, perché comunque quando stavo facendo la domanda è saltato fuori uno di quelli due, ricordi che ho detto che c'erano due che erano lì che dicevano stia calma, parla piano, che quelli lì io non so se è a favore o contro, però non lo so. Insomma, rimane il fatto che il padre del mio figlio ha il cugino della finanza, insomma, ha cugino nella finanza, cugino nella sanità, e poi c'è già l'esperienza di fare passare da pazza la sorella, insomma, solo Dio per aiutare. Io mi auguro veramente che il giudice, che sia l'Alessandro, che io non ho conosciuto, che sia il Pietra Piana, non siano comprati, non facciano parte di questa associazione mafiosa che c'è all'interno del Tribunale sia di Trento, ma principalmente del Tribunale minorile. Non dico che, non sto dicendo che tutto il Tribunale minorile è mafioso, io sto dicendo che questa vicenda che è partita dalla VIS, ok? È una vicenda mafiosa, anche perché questo secondo fascicolo che è stato aperto, ripeto, è stato aperto quando si era già scaduti i tempi, è stato aperto con dati falsati e appunto ci sono tanti interessi personali di mezzo, tra Grafe, tra come si chiama? Fedrizzi, il proprio padre del mio figlio, perché se lui vince la casa, a parte che forse hanno già dato soldi a lui, perché quando tu fai una querela della tipologia che ha fatto tu vieni preso come codice rosso, quindi lo Stato ti paga in anticipo circa 10.000 euro. Insomma, è brutta la cosa, è brutta. In questura mi hanno consigliato di fare persecuzione, solo che se io faccio una denuncia a suo padre gravi così, tutte e due penali, hai proprio che la probabilità che mio figlio finisca in mano a questi esoterici dal cavolo, a questo traffico di bambini, traffico di soldi tra provincia e altri paesi, tra provincia, tribunale e altri paesi o famiglie che adottano, è più grande. Per questo che io mi sto trattenendo, non è perché io mi sono dimenticata. Ascoltate bene, non è che io mi sono dimenticata di consegnare i documenti, no, i documenti sono al sicuro, sono caldissimi, per questo che io ho bisogno pensare, forse faccio male a pensare troppo, però preferisco aspettare ancora l'intervento divino che andati a focalizzare in un altro bersaglio, perché qua la faccenda diventa bruciata per tutti.